Musica La città ce la mettiamo tutta, la città di Catania ci danno una mano per quello che vuoi ma la maggior parte delle attività le faremo sulla città universitaria Gli unesimo apposto abbiamo dato un restyling a tutti gli impianti quindi ci presentiamo con le carte regola speriamo di avere anche il risultato anche catanese di buono auspicio Musica